Uuuuuh Ma come vado? Ah, li hanno tolti gli scii, gli sgroziati Allora, vio Gloria Lo signa I metti No Ma rimini Vio I metti I metti S stimolo Arrira T'è finì? Sì Non entro da scorso weekend Fai tutta la settimana che uso il vecchio spazzolino Come mai? Non hai messo la giacca a casa? Non hai messo quella giacca lì a casa? A volte ando a fare il bagno